Lo Stato italiano riconosce la parità scolastica a tutte le scuole nate per iniziativa privata e le sostiene economicamente con la legge 62 del 2000. I fondi, 535 milioni, però sono stati tagliati dal governo nella legge finanziaria triennale. Dovremmo chiedere 1.000 milioni, non 535 che era una soglia ferma dal 2001. Perché? Perché i nostri genitori hanno diritto a istruire liberamente i loro bambini e i bambini hanno diritto ad avere un'istruzione. Il tema della giornata di scuola aperta promossa dai vescovi era la scuola della comunità, perché di fatto la scuola cattolica svolge per tutti un servizio pubblico, nonostante le evidenti carenze finanziarie. Io ho fatto un conto a spanne con i contributi che vengono alla nostra scuola, noi abbiamo scuola elementare, scuola media e scuola superiore, allora i contributi statali vengono a coprire circa il 20% del costo di un alunno nella scuola di Stato, per la scuola media circa il 2,5%, per la scuola superiore l'1%. Presenti all'incontro politici e amministratori di tutti i livelli, dal Comune al Parlamento europeo, tutti d'accordo almeno in linea di principio sul sostegno economico da garantire ma non ancora effettivo. Come mai un ragazzo in una scuola parificata privata costa 10 e quella pubblica costa 15? Quella differenza di 5 vanno riportati tutti nella scuola, ma non per i costi del sistema, ma per la funzione della scuola. Cercate nel sito della Camera i nomi dei parlamentari che conoscete del vostro territorio e mandate loro delle belle letterine. Guarda che ti stiamo osservando, vediamo come voterai in Parlamento, se i soldi per le nostre scuole li metterai oppure no.